Mandi i frutti! C'è molto stai, so? Saveso che Uè è la fiesta dal papà, in Italia e dal Marimont. Mi piace tanto fare un bel giro a torpa al mondo, per vi ho dicemut che fanno in fiesta i frutti per i loro bari. C'è? C'è di seso che non si può fare un giro a torpa al mondo in tutte le giornate sole? Io in vesito pensi che con la maglie dutt'alse di possibile. Sì! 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 Vi ho dico il che non scrive. Mandi, Daria, ho so i Giorgia. Parcè e c'è molto si festeggia la fiesta dal papà ai 19 di Marce? Ti hai fatto un disegno? Ti plazial! Mandi, Giorgia, c'è gusto che ricevi il tuo disegno! Chi ha le vigli o signore e Chiara che fanno in ginnastica sotto l'arbo di mamma. Grazie, Giorgia! Tu hai di sapere che la fiesta dal papà si festeggia ai 19 di Marce? Parcè che colla in testesse di di San Giuseppe, che è proprio il pari di Gesù. Ma non si festeggia in testesse di in tutti gli sbandi dal marimont. Scuviergiamo insieme con la fantasia e con la maglie. In ingletiere, per esempio, questa fiesta è come che dai innamorati. I frutti regalano ai loro pari cioccolatini, rossi e dolci. In Francia invece i frutti appartano ai loro papà un bel garofo di rosso. In Italia meridionale si prepara un dolce frutti che si chiama in Zeppole di San Giuseppe. C'è anche gol! In certi sbandi dell'Italia meridionale si impigna anche i fuchs, come i nestri spignarui. E ho altri frutti? Vi ho preparato un buon dolci per i vostri papà. Come io voglio preparare un buon dolci per il mio, io preparerai anche un bel bilietto. Volevo farmi domande su altri argomenti dove c'è tanta curiosità? O volevo fare una dedica? Mandaita! Maman, caiut tvstar.com oppur al numar 3 3 3 7 2 0 2 vot 1 4. Vole ha raidut in trasmission. Facendo un gioco. Vi ho detto se ho scoperto di indovinare quale è la immagine che rappresenta la Fiesta del Paio tra questi quattri. in cinque secondi. Se so pronti? Allora e via! La immagine che rappresenta la Fiesta del Paio era la terza. Ve l'ho indovinata? Bravi! Fruits! Volevo preparare con me un bilietto con la forma di chiamese e di ghiacchette per la Fiesta del Paio con dentro una dedica? Volevo preparare con le letture semplici. two portons per la Fiesta del Paio con la Fiesta del Paio con la Fiesta del Paio con la Fiesta del Paio. 2 bottoni spicciui per chiamese 2 bottoni sgranchi per ghiacchette Facciamo il biglietto a forma di ghiacchette Chiamiamo un cartoncino formato A3 di un colore scuro per ghiacchette Prendiamo l'estremità sbanda il miec in maniera che si sviscini Prendiamo un po' che si splace dal cartoncino a forma di ghiacchette Perché si vio di la chiamese sotto e la golarina Così Taccate con la colla e 2 bottoni sulla ghiacchette Di un'ebande sole per poter viaggi il biglietto e scrivila dediche Facciamo il biglietto a forma di chiamese Chiolete un sfei che vedi la stessa misura dal di dentro dal biglietto a forma di ghiacchette Contate 3 centimetri spartint dall'alt Facete 2 tais in orizzontale e pleate versi l'interno e l'estremità sbanda il basso Così al sommè e al quel di un'e chiamese Con un cartoncino facete una golarina e taccate le talmiec de chiamese Così Mettete un bottonuto a mandrette e a manciampe dal quel di chiamese Mettete il cartoncino chiamese dentro di quella forma di ghiacchette E scrivete sulla chiamese sotto e golarina una biele dediche Per il vostro papà Tanti auguri a tutti i papà Pierut al diis a sopari Papà papà Uè vai chiamato no Sopari tut bravuroso Brav Pierut E in quale materie? Cinque in matematica e quattro in storie Un pari al diis a Sofì Se tu chiapis un biel voto a scuola Ti doi cinque euros Il frutto la di dopo al torno è tutto contento Papà papà Hai una biele notizie E il pari tut bravuroso Tu chiapis un biel voto No mo No Tu hai sparagnato cinque euros Gli ambi si incrosadis Orelis ben spicciadis Chi alle escolte la television Che ti chianti un e chiamcion Conte fin a tre Chianti ben con me Un Doi Tre Tu vas in preavore Se tu tornis finì Mi las braciolati Con te si in priori Ho hai pronto un regale D'oggi e un biel suoi Con iscrittar dal buon Troppe Enche ti vuoi Stami don D'oggi e papà Fieste parte si fa sarà Ti doi nebussate Ti doi un biel flor Tre di grie di tant'amor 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 Mi las faciolus In to' compagniae Tal fin se temane Fa zimbie i girus Le biel cotubus Si si chianti un dai D'oggi e un biel suoi Stami don D'oggi e papà Fieste parte si fa sarà Ti doi nebussate Ti doi un biel flor Tre di grie di tant'amor Stami don D'oggi e papà Fieste parte si fa sarà Ti doi nebussate Ti doi un biel flor Tre di grie di tant'amor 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 Ti doi nebussate I marci e cole La fiesta dal papà In Italia E tal mare il mondo E ueo hai anche capito C'è che ha fatto i frutti A torpa al mondo Per festeggiare i loro paesi C'è? No, no Non hai saputo noi Di c'è che ha fatto i ghiac Per i loro papi Forse è un regalo Un argain Per fare i griffi Oppure Una crema Per lustrare i loro pene Anzi no Forse è Un biel gollardia rimp Ci pensi stu? Questa Boh Mamà Mamà Non sta a piedi di papà Non sta alla lontan lontan Sta a fare piaccia alla mamà Tut lui vien do gran fulà Non sta a piedi di papà Non sta alla lontan lontan Sta a fare piaccia alla mamà E non sta alla lontan lontan Sta a fare piaccia alla mamà